futuro di una città, lo spirito di servizio, il disinteresse per il proprio tornaconto, la passione per il bene comune, la concordia dei cittadini. E tuttavia io ritengo che la memoria così possa essere soltanto un concetto astratto se non la sostanziamo, se non la rendiamo concreta con qualcosa di più. Anche un piccolo gesto, un momento di riflessione. Ed è per questo che, rompendo la tradizione che vuole che i concerti dell'Arma si concludano con la Fedelissima che avete appena ascoltato e con l'inno nazionale che ascolterete, ho chiesto al maestro Sena di eseguire in onore dei caduti del Ponte Rosso il silenzio fuori ordinanza.